esteticamente stupenda, maneggevole. Abbiamo messo l'overgrip, notizia delle notizie. Mai successo? Mai successo e qualche ma di troppo. Ciao a tutti da Emiliano ed Alvin e benvenuti ad un nuovo video sul canale YouTube Padel Review, dove siamo quasi 10.000. Forse quando pubblicheremo questo video saremo già 10.000, quindi grazie mille a tutti. Se non saremo 10.000, mannaggia a voi, no scherzo. Siamo alla casa dei Padel e oggi che parliamo, Alvin? Di una racchetta fighissima esteticamente, la Adidas Metal Bond Carbon Control. Una Delle novità di Adidas per quest'anno, dato che lo scorso anno la Carbon Control non esisteva. Questa è la racchetta con cui gioca Paul Hernandez. Per chi vuole un po' di gossip, il fidanzato di Novak Novas. Esatto. Lo sapevate? Sì, vabbè dai, non, sui social possono sempre foto insieme, quindi se non li seguite. Che diciamo, Alvin? Intanto, come ho detto, la novità è l'overgrip, ma ci credete? Cioè, purtroppo siamo stati costretti a metterlo perché senza la racchetta non si teneva davvero in mano e vibrava in maniera esagerata. Con l'overgrip molto meglio, decisamente, anche se, vabbè, lo approfondiremo dopo, quando non si prende nel punto dolcio la racchetta un po' vibra e quando ti tirano forte addosso... sì. Come nel bloqueo, Alvin, anticipa qualcosa. Nel bloqueo diciamo che tutta la palla la senti sul braccio. Però diciamo che è una racchetta estremamente maneggevole, quindi il braccio non è che fa male al braccio, però vibra. Vibra. Parliamo del prezzo, 260 euro di listino, adesso la si porta a casa intorno ai 220 euro. Bah, prezzo che ci sta, comunque Adidas, quindi esatto. Tira. Come detto, il design è pazzesco e forse già soltanto il design vale il prezzo della racchetta, perché è davvero figa questa. No, veramente spettacolare. Sì, una delle più belle di quest'anno, se non la più bella. E 220 euro, sì, ci sta come prezzo, io non la comprerei, però è un prezzo appetibile, cioè diciamo non è il prezzo esagerato delle altre Metalbone che costano 400 euro, 390, 380, si portano a caso di 320, diciamo, 100 euro in meno ci sta come acquisto. Cioè alla fine questa qua assomiglia molto alla Metalbone Control. Col sistema multi-weight senza sistema multi-weight. Ci assomiglia un po', non in maniera precisa, perché secondo me cambia il carbonio nel piatto. Tra le due prenderei questa, la Metalbone, quella Control col sistema multi-weight, il braccio quella me lo distrugge sempre. Io questa qua prenderei quella di 2 anni fa, allora, di Control. Ah ok, quella di 2 anni fa. Quindi prezzo che ci sta. Ci può stare. Ci può stare. Parliamo del livello intermedio. Per forza. In su, perché comunque ci gioca Paul Hernandez, non possiamo dire che è il livello base. Intermedio in su. Più a destra, a livello intermedio, anche a sinistra, più si alza il livello, più devi andare a destra. Più devi andare a destra. Quindi secondo me questa è più una racchetta da destra, però non disdegna anche il giocatore di sinistra, magari non a livello avanzatissimo, cerca una racchetta di potenza, perché questo è tutto tranne che potente, però... C'è da dire però una cosa. Dilla. La nostra è arrivata un po' fuori range. Quindi sì, magari quei 10-15 grammi in più potrebbero spostare anche il giocatore di sinistra, no? Esatto, perché la racchetta dovrebbe pesare tra... Lo diciamo adesso o dopo? No, diciamolo dopo. Lo diciamo dopo anche questa parte, perché è un po' più leggera di quanto dovrebbe essere. Quindi livello, abbiamo detto, intermedio in su, più destra che sinistra. Cioè più si alza il livello e più solo destra. Sì. Parliamo adesso delle caratteristiche tecniche. Forma rotonda, gomma EVA Soft Performance e piatti in carbonio 6K, tatto duro, intermedio o intermedio duro, comunque è più duro che morbido sicuramente. Esatto. Facce ruvide col sistema Spin Blade Decal che abbiamo già visto anche nelle Metalbone, forma classica ottagonale, racchetta che arriva senza un protettore montato ma arriva insieme alla racchetta, quindi potete decidere se metterlo o meno. Noi in questo caso non lo abbiamo messo, quello sicuramente alza il peso e il bilanciamento in testa. Però io consiglio, mettetelo, perché è una racchetta veramente bella esteticamente, che è un peccato rovinarla. Esatto, è un peccato rovinarla. Grip solito di Adidas e veramente non tenevo la racchetta in mano e mi vibrava su tutto il braccio la prima volta. Ho detto vabbè, stavolta lo devo mettere l'overgrip perché voglio fare la prova per vedere se con l'overgrip la situazione migliora. È migliorata, ma non da dire oddio adesso smorza tutte le vibrazioni, no. Questo no, perché come detto appena... No, diciamo che con 2 euro di overgrip abbiamo risolto un problema. Il laccetto, il solito,
di Adidas, e questo va fatto così, va girato tantissime volte attorno al polso, perché sennò la racchetta vi scappa. Poi adesso c'è tanta gente che dirà sì, però c'è il modo per fare, metti l'elastico e tutto quanto. Però queste cose non le diciamo perché cioè, questa è la racchetta che arriva, non è che devo pensare che poi devo comprare un elastico e ce lo devo legare intorno al laccetto per renderlo più comodo col cappio. Quindi questo è il laccetto e non è tra i più comodi che esistano al mondo. Esatto. Per quanto più lo utilizzi più sai come va messo. Sei d'accordo? Sono Alvin? d'accordissimo. Adesso parliamo appunto di peso e bilanciamento, dato che l'aspetto che abbiamo parlato prima che ci è arrivata un po' leggerina. Perché il range di questa pala varia tra 360 grammi e 375 grammi. Con la nostra però che è arrivata, ricordiamolo, noi la pesiamo senza l'accetto, a 353 grammi Emi, e quindi già abbastanza fuori range. E un bilanciamento a 26,3, quindi perfettamente al centro. Quindi questo peso qua, per questo noi diciamo sicuramente intermedio e soprattutto a destra. Sì, Per a questo- 375 grammi forse sarebbe andata bene anche a sinistra, però noi abbiamo questa recensiamo, non è che possiamo Esatto. fare le recensioni pensando a come potrebbe essere con 20 grammi in più, sicuramente più potente, Assolutamente ma anche sì. molto meno maneggevole, perché una delle caratteristiche di questa racchetta è la super maneggevolezza. Vibrerebbe di più o di meno? Secondo me di meno nel Però, blocco. però accuserebbe più il braccio Sì, poi. meno nel blocco, però sulle palle decentrate sarebbe devastante, credo. Parliamo di come si comporta da fondo campo. Punto dolce, racchetta rotonda, punto dolce buono. Sì. La palla si sente tantissimo e mi piace tantissimo il grip che si ha sulla pallina, sia quando si gioca qualche colpo magari in back, in top, ma anche a rete mi è piaciuta tantissimo quando si fa, soprattutto sulla volley di rovescio, che l'ho giocata davvero molto bene con questa racchetta, non mi chiedete il perché, però riuscivo benissimo, cioè la volley di rovescio forse è il mio colpo peggiore, e riuscivo benissimo a a farla girare, a dargli dell'ottimo grip. Scusa, ti ho anticipato, Alvin. No, hai fatto bene perché... Allora, ti sei messo di fianco statuario. E comunque da fondo campo davvero pallonetti buoni, per quanto il tatto sia abbastanza duretto, la gomma comunque la Eva Soft Performance, che è quella che sta anche sulla Metal Bond normale, sulla Metal Bond Control, quindi che hanno buona uscita di palla, quindi anche buona uscita di palla, buon punto dolce, buon tatto sulla pallina, super maneggevole, quindi da fondo campo bene, anche se le prime volte, lo sai che per quanto sia il tatto duro mi ha sorpreso perché la palla scappa un pochino, e le prime volte, anche quando giocavo, la prima volta che ci ho giocato senza overgrip, tante volte la pallina mi è andata diretta sul vetro, non riuscivo a controllarla. Poi già dalla seconda volta è andata meglio, dopo che ho messo anche l'overgrip, Esatto. maggior controllo, e sono trovato decisamente meglio. Sì, perché l'uscita di palla non è che è proprio eccessiva. No, non è eccessiva, perché per quanto la gomma sia la Eva Soft Performance, il tatto comunque è duretto, però non è male. Che dici, Alvin? Sono d'accordo. Sei d'accordo? D'accordo. Allora adesso la provo da fondo campo con Alvin, che mi mette alla prova. Da fondo campo, Carbon Control. Passo subito Alvin, anche se il nastro, racchetta maneggevole, vediamo, forma rotonda, un punto dolce discreto, ancora nastro. Pallonetti vanno su abbastanza bene, c'è una buona uscita di palla, come detto le prime volte senza over palla mi scappava un pochino, ecco adesso vedete l'ho presa bene e la pala ha vibrato parecchio. Ancora nastro, terzo mai che ne prendesse uno in partita. Vai Alvin, mettimi un po' alla prova. Bene, adesso i pallonetti vanno su bene, quando si impatta bene, questa presa male e vibra ancora, questa direttamente sulla grata. È ingiocabile oggi Alvin. Ah! Ancora qualche palla,
Vai, ultima, vai Alvin, ultima palla. Comunque, come detto, estremamente maneggevole, buon punto dolce, buona uscita di palla, pallonetti bene, questo proprio fuori dal campo, però prendetela sempre bene perché sennò rischia di vibrare un pochino troppo e come detto overgrip d'obbligo. Alvin, è il tuo momento a rete. Allora, a rete, come prima ha anticipato Amy, sa far bene sia il colpo lavorato che il colpo secco, cioè il tatto si sente proprio tanto la pallina. Quindi anche gli effetti, che secondo me forse è il punto più forte di questa racchetta, sono ottimi e sono riuscito a dare sempre profondità alla pallina e a differenza di te Amy, che a fondo campo ha un po' magari sofferto l'uscita di palla, con questa non sono mai andato a vetro. Adesso sicuramente quando dopo farò la prova a rete sicuro andrò a vetro, Sicuro. però in partita mi sono sentito sempre a mio agio, molto maneggevole, molto veloce anche nel gioco di volea, però porca miseria, ogni volta che magari ero in ritardo e arrivavo a prenderla un pochino male, quanto vibrava. Sì, quanto è poi sul blocco neanche a dirlo. Sul blocco, se non la impatti bene, sei sicuro di impattarla proprio piena, che comunque il punto dolce sì, è rotonda, quindi abbastanza buono, ampio, però non è che è tutta la racchetta ovviamente, quindi nel bloccheo, quando sei lontano dalla palla e la prendi un pochino male, diciamo il braccio un bene po', ma non benissimo, esatto. Però diciamo che invece quando si è in possesso del gioco, quando anche il gioco è abbastanza veloce e noi arriviamo sempre bene sul punto dolce, sempre bene sulla pallina, è una racchetta che ti diverte e quindi la muovi anche bene. Peccato veramente. Nella Deada? Nella Deada si sente bene, quindi anche gli effetti, come dicevo prima, ottimi e la Deada si sente veramente tanto. Tra l'altro Deada e anche magari qualche giocata di fino, e questa racchetta la permette. Sì, assolutamente. Adesso mi vedrete un po' a rete, sperando di non beccare il vetro. Vediamo come si comporta Alvin. Proviamola a rete. Beh, sicuramente il tatto, la maneggevolezza sono i suoi punti di forza. Adesso l'ho presa un pochino male, è rimasta lì, comunque si sente bene, si lavora bene. Out. Comunque il tatto è buono, punto di impatto non male, si sente bene, si muove bene, però in termini di potenza assoluta purtroppo non è una racchetta principalmente, diciamo, d'attacco, però anche nel gioco veloce ha il suo perché. Guardate gli effetti, ecco come è scesa questa dopo il vetro. Vai Amy, aumentiamo un po' il ritmo, vediamo come si comporta. Guardate che bello, che buono l'effetto qua. Avete visto che la potenza non ne fa da padrone, ma potendola muovere tanto e veloce riusciamo comunque a dare profondità alla pallina. Profondità alla pallina. Adesso l'ho presa non benissimo. Avete visto? Sempre profonda, ottimi effetti. Una racchetta che comunque molto di controllo. Ok Amy? Ecco, come detto prima, questa l'ho presa male, l'ho sentita tutta, mi è vibrata tutta la racchetta. Una Deada, beh, come detto prima, il tatto, gli effetti sono buonissimi, peccato però che vibra. Avete visto a rete e ora è il momento di Amy al volo.
Non è una racchetta potente, No. Zero proprio, cioè ho faticato tanto sullo smash piatto, ma anche sul per 3, vabbè la prima volta sul per 3 perché senza overgrip proprio non riuscivo a tenere la racchetta in mano e quindi proprio non riuscivo neanche a dare il giusto kick. Manca molto proprio di inerzia. Manca di dall'alto... inerzia proprio nel colpo piatto, il colpo di pura potenza, non va. Poi dopo presa la mano, vabbè, più una racchettata che si sente tanto, kick, vibora lavorata, perché comunque dall'alto si muove strabene, quindi non affatica mai il braccio a livello di stanchezza proprio di racchetta, cioè è vero, vibra un po', quindi affatica in un altro modo, però cioè proprio come appunto ripetutamente giocare dall'alto si gioca veramente molto molto bene, quindi non è una racchetta potente, No. per questo è indicata soprattutto a destra. Però a destra ci ho fatto qualche per 3 lungolinea, poi uscirà qualche video, forse è già uscito su Instagram. Questa volta Quando non ero io c'entra contro questa quando volta. mando Goran fuori un paio di volte. Però appunto non è una racchetta potente, è una racchetta cui si gioca comunque più il colpo lavorato, vibora, kick se giochi a sinistra, magari qualche gancio, qualche palla alla grata se giochi a destra, però ripeto, non è una racchetta potente, quindi se cercate potenza non prendete sta racchetta perché la palla non va, non dico mai, ma quasi. Però sulla vibora, sul kick, comunque non hai mai giocato sul vetro, vero? No, quasi mai, Perché il cioè, nel tatto senso vai proprio- sempre abbastanza deciso e sai che comunque è difficile che la palla scappi, cioè una volta presa la mano, perché ripeto, la prima volta sempre senza overgrip, sia da fondo campo che dall'alto, ogni tanto mi è scappata la pallina, ho faticato pure a trovare la giusta misura del punto dolce, però poi una volta trovato tutto dico che mi sono trovato molto bene dall'alto, ripeto, non è una racchetta potente, cioè vibore e colpi lavorati più che smash piatti. Esatto, tanti scambi. Tanti scambi, esatto. Adesso la provo dall'alto nella solita sequenza vibora, kick per 3, smash piatto. Dall'alto, vai. Sto cambiando il movimento della vibora per tenere il gomito più alto, vediamo se mi viene. Scappata un po', però vibora bene. Adesso proviamo qualche kick. Altro ottimo colpo perché la racchetta ha davvero un ottimo grip. Guardate lì come esce. Molto molto bene. Ancora un altro, Alvin. Perfetto, al picco. Ultimo. È lì a fare punto. Adesso qualche per 3 dove purtroppo per quanto la palla giri bene, ecco, questa l'ho tirata, gira bene nel campo da ping pong che sale fuori. Serve tanta velocità di braccio, ma non va. L'ultimo ancora. Bene, adesso un paio di smash per chiudere. Qui serve tanta forza e davvero va poco, pochissimo. A livello intermedio bene sinistra-destra, più si alza a livello più solo destra. Alvin, prendi il telefono che è il momento di dare i voti alla Adidas Metal Bond Carbon Control. Vai. Da fondo campo. 7, Il nuovo voto pallonetti, 7, a rete, 7,5, controllo, 7,5, maneggevolezza, 8,5, uscita di palla, 7, punto dolce, 7, effetti, 8, potenza, 6,5, per 3, 7, smash, 6,5, vibora. 7,5, Rapporto qualità-prezzo a circa 220 euro. 6,5. Abbiamo dato i voti alla Adidas Metal Bond Carbon Control, al momento di salutarci, ma ora Alvin, non lo diciamo più questa volta perché siamo sicuri che quando pubblico questo video siamo 10.000. Quindi a posto così, ragazzi. No, mettete mi piace al video, iscrivetevi al canale, commentate, attivate la campanellina, ma per questa volta, fino a quando arriviamo a 15.000, non dite al vostro amico di iscriversi, ma se glielo volete dire, diteglielo.
Però intanto non vi facciamo più pressione, dai. Esatto. E adesso la mia domanda finale: Adidas Medalbon Carbon Control o Adidas Medalbon Carbon non Control? Scrivetelo nei commenti. Ciao ciao!